una lacrima nel mare volevo raccogliere una perla per te per renderti ancora più bella ma giunto in fondo al mare che distrazione non so nuotare la tocco appena un po nessuna risalita oramai verso te il cielo una lacrima nel mare che vuoi che sia non gonfia l'onda non bagna la spiaggia non fa nulla di ciò che ha nel cuore la passeggiata ho rubato un laghetto dalla collina l'one taschino della mia giacca un po umidi piedi se cammino nel vento allora lancio uno sguardo al sole così da bruciarmi le ali per restare per sempre qui accanto al laghetto collinare rubato per amore chiuso nel taschino umidi piedi se mi perdo nel tempo luciano il sepolcro di luciano è un ruscello di ortenzie la sua mamma ogni giorno dalla poca sostanza del dolore fa sbocciare un fiore che adagia accanto al suo bellissimo sguardo in bianco e nero forse perché non vuole lasciarlo cadere da solo nell'acqua ma insieme ad un fiore sì è obbligata a lasciarlo andare via ogni mattina ma fino al tramonto poi torna e sorride grazie Antonio